Insegnare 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 Trasportare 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 Risposta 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 Attraverso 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 Danza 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 Affamato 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 Dente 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 Difficile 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 Piccolo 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 Famiglia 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 Insegnare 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 Trasportare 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 Risposto Chiom Synod Trasportare La Risposta Trasportare Prent słaba Mas Travers Trasportare Trasportare dente difficile piccolo famiglia famiglia soffio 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 quando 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 fiore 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 pollice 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 bere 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 invit inviare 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 conoscere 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 bocca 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 tigre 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 marrone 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 soffio soffio quando quando fiore fiore pollice pollice bere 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 inviare inviare conoscere conoscere bocca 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 tigre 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 marrone marrone bene male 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 in giro in giro in giro in giro in giro o rompere o rompere cavallo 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 cane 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 taglio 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 Borsa Lavoro Lavoro Matita Male Male In giro In giro O rompere O rompere Cavallo Cavallo Hanadra Hanadra Cane Cane Taglio Taglio Borsa Borsa Lavoro Lavoro Matita Matita Giù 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 Lode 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 Poliziotto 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 Nero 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 Infornare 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 Pepe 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 Cravatta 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 Lungo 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 Giù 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 Lode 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 Poliziotto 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 Pepe Cravatta Dentista Lungo Modificare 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Pane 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 Tempo meteorologico Dispessore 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 Assente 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 facile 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 gomito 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 serpente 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 libro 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 modificare modificare può essere può essere pane pane tempo meteorologico tempo meteorologico dispessore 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 assente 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 facile facile gomito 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 Notare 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 Forbici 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 Impostato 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 Bollire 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 Maiale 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Debole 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 Leone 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 Latte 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 Formica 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 Notare Notare Formica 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 Maiale Dai un'occhiata Dai un'occhiata Debole Debole Leone Leone Latte Formica Punto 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 Vedere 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 Uso Pantaloni Mucca Mucca Corto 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 Occhio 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 Capire Punto Punto Vedere Vedere Dopo Dopo Uso Uso Pantaloni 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 Occhio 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 Presto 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 Sopra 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 Cantare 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 Ridere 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 Pollo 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Camminare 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 Parlare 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 Toccare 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 Toccare. Tenere. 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 Saltare. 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 Odiare. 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 Collo. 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 Sicuro. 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 Dolce. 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 Vendere. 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 Salato. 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 Tritare. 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 Toccare. Toccare. Tenere. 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 Saltare. Saltare. Odiare. odiare collo collo sicuro sicuro dolce dolce vendere vendere salato salato tritare tritare cucina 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 magro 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Prendere in prestito? Chiedere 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 Costoso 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 Spazzola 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 Crescere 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 Grande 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 rosso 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 di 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 cucina cucina magro magro prendere in prestito prendere in prestito chiedere costoso costoso spazzola spazzola crescere crescere grande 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 rosso rosso di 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 orologio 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 cucinare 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 scarpe provare presente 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 mangiare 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 catturare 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 pensare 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 morire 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 giocare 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 orologio orologio cucinare cucinare scarpe scarpe provare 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 presente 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 mangiare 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 catturare catturare pensare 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 morire morire giocare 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 mostrare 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 Sfinire. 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 Tirare. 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 A. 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 Spiacente. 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 Studia. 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 Spiacente. Spiacente. Aspetta. Spiacente. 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 żenog. Obserente. C. Gonna Gonna Malato Malato Mostrare Finire Tirare Tirare A A Spiacente Spiacente Studia Studia Fermare Fermare Squillare Squillare Gonna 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 Malato Malato Molto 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 Scusa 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 Volare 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 Godere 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 Manso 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 Dove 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 Appena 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 Invitare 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 molto scusa volare godere sensazione manzo manzo arrivo arrivo dove dove appena appena invitare invitare delfino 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 gamba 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 porta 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 trova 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 animale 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 genitori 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 aspettare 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 Corpo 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 Calcio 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 Ventoso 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 Delfino Delfino Gamba Gamba Porta Porta Trova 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 Animale Animale Genitori Genitori Aspettare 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 Corpo Corpo Calcio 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 Ventoso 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 Lezione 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 Abbast Abbastanza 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 Astuccio Aperto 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 Uovo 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 Insieme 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 Piatto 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 Volpe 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 Presto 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 Mano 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 Lezione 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 Abbastanza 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 Co Aperto Uovo Aperto Volpe Presto Presto Mano Mano Pavimento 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 Nuvoloso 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 Imparare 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 Cucciolo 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 Partire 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 Gesso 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 Il Giro Il Giro Vivere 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 sedersi bene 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 parimento parimento nuvoloso nuvoloso imparare cucciolo cucciolo partire partire gesso il giro il giro vivere vivere sedersi sedersi bene bene pieno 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi giacca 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 chiamata chiamata viso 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 o sorridere. Padre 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 Uccidere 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 Amaro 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 Pieno Pieno Stare in piedi Stare in piedi Giacca Giacca Chiamata Chiamata Viso Viso Dito Dito Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Padre Padre Uccidere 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 Amaro Amaro Dare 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 Scrivonia a buon mercato caramella topo topo ziola ziola gatto gatto turno turno forchetta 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 grigio grigio dare dare scrivonia scrivonia a buon mercato a buon mercato caramella caramella topo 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 ziola ziola gatto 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 grigio terquino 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 coltello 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 riempire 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 cibo camicia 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 piaga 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 friggere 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 Adesso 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 Ginocchio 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 Sandwich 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 Tacquino Tacquino Coltello Coltello Riempire Riempire Cibo Cibo Camicia Camicia Piede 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 Friggere Friggere Adesso Adesso Ginocchio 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 Sandwich Sandwich Perdere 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 Raccogliere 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 bella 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 riposo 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 lieto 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 sporco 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 tannavolo pallavolo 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 cena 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 scrivi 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 ricco ricco perdere perdere raccogliere raccogliere bella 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 riposo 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 lieto lieto uomo uomo sporco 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 pallavolo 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 cena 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 scrivi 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 ricco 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 zio xiao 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 giovane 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 prima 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 arrabbiato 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 acquistare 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 forte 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 brutto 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 contare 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 alto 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 nipote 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 giovane giovane prima prima arrabbiato arrabbiato acquistare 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 contare alto nipote veloce veloce fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica conservare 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 dito del piede dito del piede elefante elefante colore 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 capre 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 vecchio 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 verde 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 indossare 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 veloce veloce fornitura scolastica fornitura scolastica conservare conservare dito del piede dito del piede elefante elefante colore colore capra vecchio vecchio verde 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 indossare indossare mossa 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 pulito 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 su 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 amore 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 il petto il petto il petto stivali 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 aiuto aiuto cappello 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 volere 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 Orecchio. Mossa. Mossa. Pulito. Pulito. Su. Su. Amore. Amore. Il petto. Il petto. Stivali. Stivali. Aiuto. Aiuto. Cappello. Cappello. Volere. Volere. Orecchio. Orecchio. Simpatico. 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 Restare. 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 Maiale. maiale ancora ancora abiti abiti figlio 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 berretto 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 speranza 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 bicicletta bicicletta interruttore interruttore simpatico simpatico restare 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 maiale maiale ancora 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 abiti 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 figlio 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 berretto berretto speranza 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 dire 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 berretto blu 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 visita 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 nonna bisogno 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 ottenere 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 Braccio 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 Figlia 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 Contento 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 Avere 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 Dire Dire Blu Blu Visita Visita Nonna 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 Bisogno Bisogno Ottenere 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 Braccio Braccio Figlia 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 Contento Contento Avere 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 Righello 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 Sognare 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 Bellissimo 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 Guarda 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 Pesce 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 Triste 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 Mai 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 Disegnare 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 Gomma Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Sia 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 Righello Righello Gomma Sognare Sognare Pesce Pesce. Triste. Triste. Mai. Mai. Disegnare. Disegnare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Sia. Sia. Naso. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Arretrato. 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 Arriso. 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 Correre. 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 Inizio. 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 Medico. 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 Lento. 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 Posta. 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 Amico. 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 Naso. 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 Dietro a. Dietro a. Arretrato. Arretrato. Arriso. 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 Correre. Correre. Inizio. Inizio. Medico. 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 Lento. Lento. Posta. Posta. Amico. Amico. enfermiera. Infermiera. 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 Nel. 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 Dado. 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 Giallo. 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 Acqua. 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 Basso. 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 Sedia. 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 Mettere. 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 Destra. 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 Calzini. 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 Infermiera. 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 Nel. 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 Sedia. Sedia. Mettere. Mettere. Destra. Destra. Calzini. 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 Passaggio. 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 Piace. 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 Allunno. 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 Autunno. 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 Solo. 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 Dormire. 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 Aspro. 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 Vicino. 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 Piangere. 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 Passaggio. Passaggio. Piace. Piace. Allunno. Allunno. Preoccupazione. Preoccupazione. Autunno. Autunno. Solo. Solo. Dormire. Dormire. Aspro. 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 Vicino. Vicino. Piangere. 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 Sempre. Sempre. Caldo. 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 Patata. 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 Leggere. leggere incontrare incontrare lavaggio lavaggio indietro indietro guidare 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 insegnante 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 grido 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 sempre sempre caldo caldo pan patata patata leggere leggere incontrare Incontrare Lavaggio Lavaggio Indietro Indietro Guidare Guidare Insegnante Insegnante Grido Grido Bagnato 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 Grazie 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 Seguire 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 Arrendere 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 Tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due pranzo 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 marmellata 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 zucchero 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 dipingere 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 verdura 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 bagnato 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 grazie grazie seguire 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 rendere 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 tutti e due tutti e due tutti e due pranzo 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 marmellata marmellata bella parola zucchero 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 Ascolta. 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 Pompiere. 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 Pagare. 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 Povero. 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 Pagare. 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 povero aula aula spalla assetato assetato sentire sentire gli sport gli sport madre madre colla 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 venire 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 rana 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 nonno nonno prendere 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 stomaco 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 raccontare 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 orso asciutto asciutto coniglio colla venire rana nonno prendere prendere stomaco raccontare raccontare orso asciutto asciutto coniglio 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 coniglio